Sono Mattia Calise, consigliere comunale a Milano per il Movimento 5 Stelle e studente universitario di Scienze Politiche nell'Università Statale di Milano. Come consigliere comunale sono entrato quindi all'interno del Comune di Milano e i luoghi che frequento più spesso sono il Consiglio Comunale e le commissioni consiliari. Teoricamente sono i luoghi dove si prendono le decisioni, dove noi come consiglieri indichiamo all'amministrazione, quindi al sindaco e agli assessori, cosa fare. Di fatto purtroppo questo rimane solo in teoria, solo nelle nostre norme. In pratica quello che avviene è totalmente diverso. Le decisioni non vengono prese né nelle commissioni né nel Consiglio Comunale. Vengono prese fuori o dalla giunta per conto suo oppure nei corridoi dagli stessi partiti. Questo ovviamente è proprio quello che combattiamo. In Consiglio Comunale le scelte sono trasparenti in quanto è pubblico, è mandato in diretta streaming, gli atti rimangono consultabili dal cittadino, fuori invece no. Il Consiglio Comunale quindi, da luogo teoricamente principale della vita cittadina, diventa solo un teatrino politico, dove si portano i risultati ma le decisioni sono già state prese in realtà, e soprattutto dove si va a portare dichiarazioni ai giornali, e questo è un utilizzo tremendo del Consiglio Comunale. Abbiamo molti consiglieri che pensano di essere in una tribuna politica più che in un luogo dove lavorare e produrre materiale ascoltando i cittadini. Questo ovviamente porta a una politica totalmente scollegata dalla realtà. Credo che uno dei problemi principali della nostra classe politica sia il fatto che siano i partiti a governare e non gli eletti. Noi abbiamo in Consiglio Comunale, per esempio, facendo un esempio, il Partito Democratico, dove ci sono 20 consiglieri, tra cui all'interno dei docenti universitari anche degli esperti con delle grandissime competenze, che però in molti casi non hanno la possibilità di esprimere la loro competenza, di dare un proprio contributo. Perché? Perché il loro capogruppo, quindi il capogruppo del Partito Democratico in questo caso, gli dice no, votate così, e loro tutti assieme votano in questo modo. Ovviamente c'è anche gente che è in malafede. Per esempio all'interno del Comune di Milano ci sono dei consiglieri che sono stati fotografati insieme a boss dell''ndrangheta. Questo ovviamente lascia intendere cosa possa uscire da questo. E dall'altra parte gli interessi forti. Il fatto che la politica ascolti non i cittadini ma magari i costruttori porta a effetti concreti e diretti, per esempio sul piano di governo del territorio, un piano regolatore. Questo infatti negli ultimi anni qui siamo in un parco ed è ovviamente diverso, ma sta cementificando ovunque. Perché? Per dare la possibilità di costruire e incassare dall'altra parte gli oneri di urbanizzazione, quelli che i costruttori danno al comune per poter edificare un palazzo. Le 5 Stelle sono, prima di tutto, 5 aree tematiche fondamentali per noi, 5 temi su cui ci siamo uniti. Le 5 Stelle sono ambiente, acqua pubblica, connettività, rifiuti zero e trasporti. Tutte delle tematiche né di destra né di sinistra, ma che si collegano alla qualità della vita, su cui non ci sono posizioni su cui dividerci, ma dove lottare per applicarle e rendere possibile nelle nostre città soluzioni moderne, dalla mobilità sostenibile alla connettività a internet come diritto, a dei trasporti pubblici efficienti. Il tutto ovviamente con la partecipazione del cittadino messa al primo posto, perché oltre a queste tematiche che sono racchiuse nel nostro programma, che è consultabile su internet, sia quello nazionale che quello locale di tutte le liste civiche, oltre a questo ovviamente c'è il modo di far politica, che è la cosa fondamentale, quindi la partecipazione dei cittadini. Vediamo il politico non come un leader, una persona che ci chiede il voto per poi fare per conto suo, una strategia che ci ha portato sempre nel baratro sia economico, lo vediamo benissimo in questi mesi, che civile proprio. A questo poniamo l'idea di politica e di politico come terminale di una rete. La rete è quella che facciamo su internet tutti i giorni, discutendo sui social network, sui forum, sui blog e producendo informazioni e progetti.
Su internet un esperto può dare il suo contributo per creare una proposta, un progetto, si discute e a quel punto entra il politico, quello che per noi è il politico, cioè chi fisicamente prende questo progetto dalla rete e lo porta all'interno del comune per essere approvato e per realizzarlo. Questo ovviamente è per noi l'idea di partecipazione politica, sicuramente qualcosa di molto lontano da quello che di fatto è il politico oggi. Oggi abbiamo dei partiti autoreferenziali in quanto non coinvolgono mai i cittadini al di fuori del momento elettorale, dove fanno di tutto per prendere i voti. Dopo questo momento per 5 anni abbiamo pochissime informazioni, non vediamo nulla, al massimo sappiamo i progetti e quello che viene approvato dopo che è stato approvato. Mai i cittadini vengono coinvolti preventivamente e questo ovviamente porta a una serie di problemi, di fatto di autoreferenzialità proprio della classe politica e di chiusura in se stessa, è quella che chiamiamo purtroppo casta. Cosa si può fare di fatto, dato che non abbiamo i numeri per di fatto far approvare le nostre proposte? Prima di tutto creare un flusso virtuoso dal comune verso l'esterno. Un consigliere comunale ha accesso a moltissimi dati che i partiti non hanno mai condiviso con i cittadini. Quindi questo è il primo principio: prendere i bilanci, prendere le informazioni, le determine dei dirigenti e pubblicarle fuori, far conoscere ai cittadini quello che avviene. E facendo un esempio, per esempio sul bilancio o di fatto sugli aggiustamenti di bilancio, li abbiamo pubblicati su internet e insieme a dei volontari, dai revisori dei conti, advisor, commercialisti, ci hanno aiutato ad analizzare questi documenti, cosa che da solo come consigliere non avrei mai fatto, ma proprio con questi volontari sulla rete siamo riusciti ad analizzare e fare una serie di proposte concrete che in alcuni casi sono stati anche approvati dal Consiglio. Quindi prima di tutto pubblicare per far trasparenza. L'altro flusso fondamentale è quello da fuori, dall'esterno, verso il Consiglio comunale. Quello di produrre progetti, di partecipare sul territorio e portarli direttamente in Consiglio comunale senza mediazioni. In quest'ottica quindi noi voteremo a favore di qualunque proposta che andrà a favore dei cittadini, indipendentemente dal gruppo politico che l'ha proposta. Sembra un concetto razionale in una democrazia nel 2012, ma purtroppo non è così e lo vedo tutti i giorni in Consiglio comunale. Alcuni progetti presentati da noi vengono bocciati solo per il fatto di essere stati presentati da noi, quindi per non darci visibilità. E in alcuni casi il nostro comportamento di votare a progetto in base al contenuto e non in base alla provenienza di questo diventa proprio rivoluzionario nel Consiglio comunale. In molti casi non capiscono neanche perché votiamo a favore di una proposta che viene da un loro nemico, e quindi anche questo è cambiare il metodo. Per ora siamo ancora ovviamente con numeri che non ci permettono di vincere, ma l'obiettivo non è raggiungere il 51%, l'obiettivo è passare da un modello dove si è gli uni contro gli altri, maggioranza e opposizione, a un modello dove si trovano le soluzioni migliori grazie agli esperti, alla partecipazione dei cittadini e a un confronto reale.